sei arrivato sopra c'è ma non c'è nulla c'è lo scaracca si si no quello l'ho preso no no non sono arrivato io qua c'è il pombo che ti piace a te mi chiamo sono scantato stavo sparando ma che è stata cagata te l'ho p***ata come c'è l'aereo? sai che non capisco dove è questo con l'aereo? ah ho visto bello io l'ho tutta la vita a quello tipo dici atto allora l'attitolo sono io con i cerchini non lo faccio scegliere per questa missione allora vaffanculo per indostare oh vai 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 non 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 nessuno da prendere sì sicuro sì sicuro mai colpi delle pompe sì sicuro mai colpi delle pompe sì quattro un po' perfetto no perché ne avevo quattro un uomo no, la lagga, la lagga boh ma che che lancia un'attivazione lancia granate boh, ma spesso sto bene visti ah, este sono c'è gente qua una l'ho ucciso uno lo scattere tutto è morto, è morto ma la scassa ma la minchia loro ho mancato col cecchino col patroto te lo sarai andata no no uno l'ha battuto comunque, l'ha proprio fatto danno l'ho ucciso porca brutta si poi è bello che uno ha fatto una figura di merda è caduto è caduto quello l'ho mancato col cecchino chino porca troia c'è gente c'è gente si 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 e vattene vattene ce la fai ce la fai ce la fai lo distrutta uno aspe... e dov'è? e dov'è? qua tutta bella me sono aspe che sto salendo se vieni verso di me se ce la fai usiamo subito la jump subito la jump una ha preso la frattura una ha preso la aeree cazzo questo lo scaso tutto con i lanciaggiaggi la metta qua la metta qua vai vai usa la jump usa dove è questa cazzo di jump vabbè andiamo insieme che c'è il valore non ho perduto niente di diritto dei piganti di diritto qua da me c'è gente qua da me c'è gente ma va a scassarmi la mia nooo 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 ah poi ce le dobbiamo andare di nuovo poi ce le dobbiamo andare di nuovo aspanto no non ho troppo libero cinque bene la crema ah è un altro srubb ah è un altro srubb no è un srubb no è un srubb ah che a posto vabbè aspetta ah no le due srubb sono fatte si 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 mi sono mi ha detto ci vuol ci vuol dire un progetto in massima con se the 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 sen cazzo mi sembra che ce n'è uno di due di noi invece no uno sparare di brutto vedete che andacciamo senza con la tacchetta sono in safe andiamo anche insieme a una trappola però la fanquilla mammo ci sarà qualcuno ci sarà questa montagna visto la montagna è davanti a noi la montagna è davanti a noi la montagna è davanti a noi non lo viste perchè stava spaccando comunque ci avrei pure una jump c'è due jump c'ho quindi se vogliamo buono lo so ce la vogliamo rischiare con la jump o poi dobbiamo fare il giro da questa parte perchè loro lo so ne devono andare incanceremo a quelli comunque perché te l'hanno capinato la si si tutti per forza qualcuno dobbiamo incancere allora la c'è un fortino già ma sopra la montagna c'è qualcuno qua c'è cosa erano avanti in safe e testa di minchia se sono andati guarda se sono andati sopra la montagna se stanno andando perchè hanno se ne sono andati no vabbè sono fuori safe ma comunque sono delle teste di minchia c'è sicuro potevo ammessamente starsi la ma dove è l'albero? c'è suo albero ah li stanno pushando comunque si già l'hanno ucciso, sono dimosti notti un giallo un po' trovo vuoto cioè io ti colpo ti colpisco leva 30 e tu mi hai riuscito di più con cosa meno 4.6.2 dove cazzo sono boh gli altri due sanno camperato 4.8.2 4.8.1 un anno ma veramente là dentro non posso questo io l'ho tosettato aaaaaaah minchia che veloce che veloce vai vai what ho messo la jump e non ho ancora potuto usare sono quattro ah tu oh ho messo la jump oh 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 che bello io sono bloccato con questi qua sopra oh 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 Questi sono qua sopra sono Eh là sopra sono No ma siamo morti Uno gli ha lavato a s***** Uno l'ha atterrato già Come ne abbiamo vinto ti prego A posto a posto